Il giardino dei Tigli era immerso in un silenzio carico di attesa, un silenzio che solo la luna piena, alta nel cielo, sembrava ascoltare. La sua luce argentea disegnava ombre lunghe e misteriose tra le foglie, mentre l'aria fresca della sera portava con sé il profumo dolce e terroso del muschio. Elena sedeva su una vecchia panca di legno scuro, le mani intrecciate in grembo. I suoi occhi, solitamente vivaci, ora guardavano fissi nel vuoto, persi tra i ricordi che quel luogo evocava. Poi, un leggero scricchiolio sulla ghiaia ruppe l'incanto. Non aveva bisogno di voltarsi. Il suo cuore aveva riconosciuto quel passo molto tempo prima. Marco si materializzò dall'ombra dei Tigli, elegante nel suo completo scuro, ma con un'espressione sul viso che tradiva anni di pensieri inconfessati. Tra le dita stringeva, quasi con reverenza, una singola rosa blu intenso. «Sei venuto», mormorò Elena. La voce appena un soffio, come se avesse paura di rompere la fragile magia del momento. Marco si fermò a pochi passi. La luce della luna illuminava il suo viso teso. Non potevo non venire. È come se questo posto mi avesse richiamato, le radici, sai. Le sue parole erano un ponte fragile, lanciato attraverso un abisso di tempo e distanza. Per molti anni, la parola casa era stata solo un'eco lontana per entrambi. La loro storia era iniziata qui, in questo stesso giardino, tra promesse sussurrate e sogni di un futuro insieme. Ma la vita, con le sue ambizioni e le sue sfide, li aveva portati su strade diverse. Lui aveva inseguito il successo in grandi città, costruendo un impero fatto di numeri e contratti. Lei era rimasta a custodire non solo il giardino fisico, ma anche quello dei loro ricordi, diventando custode di un passato che molti altri avevano scelto di dimenticare. Elena si alzò lentamente dalla panca. I suoi capelli castani riflettevano la luce lunare. I loro sguardi si incontrarono e in quel preciso istante il tempo sembrò sciogliersi. Non erano più solo due adulti segnati dalla vita, ma l'anima di due giovani innamorati che si erano giurati amore eterno sotto quegli stessi alberi. Il giardino è invecchiato un po', osservò Marco, cercando di trovare parole semplici. È cambiato, sì. Come noi. Ma le radici sono le stesse, rispose Elena. Il suo sguardo si posò sulla rosa che lui teneva. Una rosa blu. Marco mosse un passo avanti, tendendole il fiore con un gesto quasi timido. L'ho cercata per te. Ho pensato che tu ne avresti capito il significato. Elena prese la rosa, la sua consistenza vellutata tra le dita.
L'intensità del colore era quasi innaturale, ipnotica sotto la luna. Non ho scelto una rosa rossa, Elena, perché una rosa rossa parla di amore passionale, di un fuoco che brucia forte e a volte si consuma in fretta. Parla di un'emozione che, per quanto intensa, può essere data per scontata. Noi abbiamo superato quel punto, no? Il nostro non è più solo quel tipo di passione giovanile. Fece una pausa, cercando le parole giuste. La rosa blu, invece, è il simbolo di qualcosa di raro, di unico, quasi impossibile da trovare. È il colore del mistero, del desiderio di raggiungere l'irraggiungibile. Ma soprattutto, per noi, Elena, simboleggia il mistero e la profondità dei sentimenti che sfidano il tempo e le convenzioni. Rappresenta un amore che non si è spento, ma che si è trasformato e diventato qualcosa di più complesso, profondo e in un certo senso quasi magico, proprio perché è sopravvissuto a tutto. Continuò, la sua voce ora più ferma. Una rosa blu significa speranza, la speranza in un nuovo inizio, in qualcosa di inaspettato ma profondamente desiderato. È un amore che è andato oltre la semplice attrazione, che ha saputo aspettare, crescere e ritrovare la sua strada anche quando sembrava perduta per sempre. Non è un amore facile, ma uno che ha richiesto coraggio e perseveranza. Elena guardò la rosa, poi alzò gli occhi verso Marco, in essi una nuova luce. Le radici del loro amore, mai spezzate, sembravano aver atteso proprio quel momento, sotto la luna ai tigli, per tornare a nutrirsi, promettendo forse una fioritura ancora più bella e duratura.